Non fa scavoto come ascensore! I nostri vecchi amici? Cassidy! E Bunch! Guarda che io mi chiamo Butch! Cassidy! E c'è anche Butch! Sì, certo, siamo noi! E questa è la fine per voi! Quello è il Team Rocket! Sì, Cassidy! E Booz! Io mi chiamo Butch! Non Booz, non sentite quando parliamo! Quelli non erano Cassidy, e come si chiama? Si chiama Butch e non sai quanto ci tiene! Sì, ma certo, io so chi siete! Sì, voi siete gli altri due! Tu sei Cassidy e tu sei Booz! Non Booz! Io sono Butch e non Booz! Ma non hai mai sentito la nostra presentazione? Ehi, si calmi, è Bill! Mi chiamo Butch! Buonasera Cassidy e Biff! Cassidy e Butch! Ssshh! Offrire! Sappiamo molto bene chi siete Cassidy e... Sì, è Buffy! No, non mi chiamo così! Sono Booz! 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 Stanno tentando la fuga! Andiamo a fermarli, Biff! E il mio nome è Booz! Fantastici! Una coppia vincente! Ma guarda, guarda! Oh no, Cassidy e Hatch! Mi chiamo Booz! Come faccio a distinguerli? Comincia a prenderli a caso, non ti agitare, Ucce! Io non mi chiamo Ucce! Mi sono testo! I love disc ci stanno sfuggendo! Ehi, Butch, ti vuoi sbrigare ormai? Te lo ripeto, il mio nome è Butch! Stava il tele giusto? Buon pomeriggio, Cassidy e Biff! Il mio nome è Butch! Zitto! Aprire! Quelli sono Biff e Cassidy! Mi chiamo Butch! Il mio nome è Butch! Hai capito, bucciosa? Quella è Cassidy! E' Butcher! Ehi, il mio nome è Butch! E non Butcher! Eccolo lì! Procedere con la cattura! Cassidy! E Biff! Sono Butch! Voi siete del team Rocket, Cassidy e... E' Bobby! Io mi chiamo Butch! Non mi stavo ascoltando! Le devo ripetere la mia presentazione! Il professor Oc si è addormentato! Adesso passiamo alla fase 2! Perché nessuno si dimentica mai il suo nome? L'ostaggio! Ehi, abbiamo di fronte il team Rocket! Quello è Cassidy! E quello è Boch! Ascoltami bene! Io non mi chiamo Boch! Mi chiamo Butch! Butch! Non riesci proprio a ricordare i nomi delle persone? Ehi! Ehi, team Rocket! Accidenti! Dovevo aspettarmi! Cassidy e Boos! L'ho appena detto! Mi chiamo Butch! Razza di rimbambita! Dio! Io sto bene anche da sola! Beh, contenta tu! Ehi, Biff! Sei pronto? Io mi chiamo Butch! E non Biff! Ecco in cosa consiste la vostra missione! Avete domande? Sì! E se le guardie ci arrestano? Ah sì! Ottima domanda, Chuck! Grazie, signore! Ma mi chiamo Butch! Se vi arrestano è molto semplice! Finirete al penitenziario a marcire per il resto dei vostri giorni! E naturalmente verrete bocciati ed espulsi dall'accademia! È tutto chiaro, Bob? Io mi chiamo... Ci rinuncio! Ehi, Jesse, hai sentito? Chi c'è nella tua squadra? Tu, tu e ancora tu! Non preoccuparti, tesoro! Il pigiama strisce ti donerà moltissimo! Dimmelo anche tu, Watch! Adesso basta, ho deciso! Cambio nome! Tu non puoi vincere! Perché sei e sarai sempre una perdente! Seguimi, Butch! Ehi, mio nome! Sì! Mi chiamo Butch! Non me lo sarei mai aspettato! Perdere contro Jesse e la sua squadra di babbehi! È assurdo! Vero, Biff? Mi chiamo Butch! Ah, via da lì, gentaglia! Siamo in missione ufficiale! Ehi! Ma guarda chi c'è, Jesse e James! Oh, salve, perdente! Che cosa fai tu qui, Cassidy? E anche tu, Truccio! Il mio nome non è Truccio, è Butch, e tu lo sai bene! Ho un messaggio urgente per Cassidy e Truccio! Devo fare un comunicato stampa! Mi chiamo Butch e non Truccio! Ehi, Patch! Parlo con te! Saresti così gentile da tenere questa scatola? Guarda che io mi chiamo Butch, non Patch, è chiaro? Sì, vabbè, prendila e basta! C'è tanto lavoro da sbrigare! Ormai ci conosciamo da diversi anni, eppure continuo a chiamarmi con mille nomi diversi tranne il mio! È una situazione veramente imbarazzante! Bene, bene, è arrivato Clutch! Ehi, te lo dico una volta per tutte! Il mio nome non è Clutch, ma Butch! Scusi! È Jesse! Quello è Butch! Ehi, la volete smettere tutti quanti di storpiare sempre il mio nome? Abbiamo fallito la missione con i tre bambini! Preparati a passare dei guai, Mitch, la vedo male! Mi chiamo Butch! Quelle case, Rich! C'è anche Biff! Vi ho detto mille volte che io mi chiamo Butch! James, sei peggio di un baccioso! Noi le macchine ce le dobbiamo costruire da soli! Non è giusto che un marmocchio come Biff abbia tutte le fortune! Ti ho già detto che non mi chiamo Biff, sono Butch! Appena mi capita tra le mani quella Jesse, io ne faccio con cime da giardini! E la stessa cosa farò con quegli altri due! Butch, su, svegliati! Non mi chiamo Butch, ti ho detto che mi chiamo Butch!